State con Dio, Fiorina, che adesso parto, ma presto ritornerò e allora vivremo sempre insieme, felici e contenti. Ma sei la più bella vacca del Padovano. Non fatemi pensare che volevo un bene. E allora avete fatto male a venderla? E cosa facevo? Restavo qua a mangiare male e a peggio bevere. Al manco, coi 10 ducati di Menico, guardate cosa mi sono comprato. Un bel mucchio di ferroveccio. Ferroveccio, aiutatemi a vestirmi piuttosto. Non è un bel colare. Se largo? Una corazza da donna? E un paratette? No, levatevelo. Mettetelo come una braghetta. Ho capito? È un paracoglioni? La vacca ci dava 30 bigonce di latte ogni giorno. E col formaggio in un anno saremmo diventati gran signori. Nessuno diventa ricco a fare il formaggio. E quando tornerò dalla guerra sarò tanto signore che vi potrò comprare 10 vacche e un tocco di terra. Voi andate via e io resto qui a fumare come una merda fresca, segno che non mi volete bene. Cosa dite? Non vi voglio bene, ma se stanotte per la malinconia vi ho zappato la vigna 4 volte. Io non intendo quel ben che si porta nella braghetta. E quale allora? Ah, che bello, c'è una finestrina. Se penso che potresti tornare dalla guerra storpio della gamba destra o di quella sinistra... Ah, basta che non torno storpio della gamba de meso, va sempre bene. Che botta, Gio. Ma andrete alla guerra tra i ferri, le schioppettate, le bombarde, i morti. Sì, ogni tanto una battaglia, ma al campo il soldo corre tutte le settimane. E poi ci sono i saccheggi, le ruberie. Un giorno arrubo una vacca, un altro giorno arrubo una cavalla e un altro giorno ancora andiamo a svuotare la chiesa. È gran bel mestiere la guerra. Aspetta. Accredite che i nemici avranno paura di me. State sicuro che come vi vedono arrivare vi voltano le chiappe e scappano via. Ma sono sempre stato uno sbravazzone in paese, facevo paura a tutti. Per niente non mi chiamano Rosante. Attacco ruso con tutti. Ecco, dammi una mano, aiutatemi, porca di chi mi ha fatto. Ha bisogno che mi abituo a camminare con questa roba indosso e dopo sarò un soldato nato e cagato. Il più forte dei Padovani. Insomma, capitano non vuol che robemo, vacca sommarre dispetto che femo. Se il capitano non vuol che robemo, per far che dispetto robemo del Dio. Se una donna la vende la botta, vacca sommarre che demo una botta. Se una donna la vende la botta, che demo una botta da bravi soldati. Tornerò dalla guerra con una pila di soldi alta così. Se vi accoppano morirò da dispiacere. Sarà mia premura non darvi sto dispiacere.
Tornate presto, che l'erba che aspettava la pioggia si è seccata. Tornerò al più presto. State con Dio, Fiorina. State con Domine Dio. Sei il capitano, non E vuoi voi che statemi rubevo, con la fa che provvidenza rubare, rusante. ti aspetto per fermo. Sei il capitano, non vuoi che rubevo, per far che ti aspetto rubemo di più. Cantemo, cantemo, cantemo. Pian piani, Cosa volete da Ho me? inteso dir che vostro marito partiva per il campo militare. E cosa vi importa a voi? Sapete chi sono? Siete Nale e Ruffiano, quello che si pulisce il culo con la mano. So che c'è un padrone che vi vorrà conoscere. Andate via che vi spacco la testa. Parombe Olco vorrà ballare il trescone con voi. Allora, ci state? A cosa volete che balla quel vecchio che non ha neanche al piffero? Voi fareste drissare l'ernia a Sant'Antonio nel deserto. Avete due tette bianche come la ricotta, un culo che pare una forma di parmesan e una faccia color del prosciutto. Parombe Olco non ha denti per mangiare questa Non ha roba. denti ma ha denari. Con Parombe Olco il mangiare non vi mancherà mai sulla tavola. Andate via! Andate via, ho detto! E allora, qual è la risposta? Volete proprio saperla? Venite vicino che vi do la risposta. Perché vicino? Perché mi vergogno a dirla a voce forte! Avete capito la risposta? Capite e sentita, potta de vostra madre! Ma un giorno, quando avrete vuoto il budel cagolaro, sarete voi che verrete da me! Oh, guarda, guarda Fiorina, guarda che roba! Campione padovano di setaccio! Oh. Allora, vado giù al fiume a lavare. Brava, portate anche la vacca. E state attenta, mi raccomando. Portatela a pascolar, dove l'erba l'è più tenerella. Farò come dite voi, d'accordo? E non fateci mangiare trifoglio, che ci sgonfia la pancia e la crepa. Va bene, non le farò mangiare trifoglio. Vieni, Fiorina. Ah, ascoltate, Iacomina, un'altra cosa. Mentre che lavate i panni, legatela, se non mi casca nel fiume e la annega. Non è la prima volta che porto a pascolare la mia Fiorina. La vostra? Come sarebbe? Sarebbe che l'avete comperata quei dinari che io ho guadagnato a Padova a far la cameriera. Coi vostri? Ma quelli erano soldi della dote! Pota! Ah, ma va, lasciatemi in pace che ho fretta. Ma guarda sta vigliacca, mi fa cascare tutto il grano de foro. Salute, comare Iacomina! Che Dio vi dia il contento, compare Tonin. Il contento dovreste darmelo voi. In quale maniera? Se lo indovinate, vi giuro che ve ne regalo un tocco lungo così. Smettete di dir coglionate. Ditemi piuttosto, dove andate con quella carriola tutta piena di paglia? E il temporale di stanotte ha scoperchiato la casa del 10° Cagarola Oh, e ha fatto dei busi grossi così e io vado a tapparli. gran bel mestiere il vostro. Ah sì, tappare i buchi è un gran bel mestiere, ma si potrebbe fare qualcosa di meglio. Che cosa, per esempio? Ah, mi piacerebbe governare le vostre tette invece dei tetti del 10° Cagarola. Ma mio marito non vuole. Non gli piace essere becco. Ah, ma noi non gli diciamo niente. Ma se per caso venisse a saperlo, mi darebbe tante botte che mi farebbe venire l'anima fuori dal culo. Statemi ben, comare. E se un giorno vi sentite pizzicar sotto la camicia, ricordatevi che ho io la pietra pomice adatta Sì, per sì. darvi una bella grattata. A buon bisogno mi ricorderò di voi, Tonin. Servo vostro. E voi, compare Michelone? Ma come fate a saperlo? Avete due mani che sembrano due tenaglie. Credete che abbia il culo di stoppa? So ben io come ce l'avete. Iacomina, il vostro è un culo duro come una pagnotta. Giù le mani, avete finito di mangiar di questo pane. Da quando ho saputo che siete maritato, per quel che mi riguarda dovrete digiunare. Che mi fate venire l'angoscia a parlare così. Smettetela. Perché non andate a filar la lana sulla pancia di vostra moglie se il fuso è ancora duro?
La colpa è dello snatural che ci tira a tutti a ficcarsi in quei busi dove noi non si ficaremo mai se lo snatural non ci tirasse. Vedo che siete sempre saccente e scaltrito. Perché mai una donna da ben dovrebbe mettere le corna a suo marito se non fosse che la sua natura che spiccica, che brusa e la sente il bisogno di farsela annaffiare? Non vi mettete in testa che vi chiami a far da pompa. Capito? Segno che vostro marito viene spesso a scrollarvi i rami del figaro? Deve rigardirito con me, che son femmina onorata. Eppure si dice che davate a passare a pigione fin da quando eravate a Padova a fare la cameriera, non è vero? Ma le lingue, che parlano solo per invidia. E vostro marito cosa dice? Mio marito ha da tenere la lingua tra i denti, se non vuol che vada fuori di casa con tutta la mia roba. Vorreste farmi credere che non avete mai baruffato con vostro marito, eh? Alla prima baruffa te lo pianto in mezzo alla strada come una gran merda de vaca col figlio di Troia. Comare Iacomina, fate conto di aver già litigato. Ma siete diventata matta! Che vi venga il brusaculo! Maledetto voi! Sempre dietro quella scrofa infregola di vostra comare! Guardate come ha parlato di Iacomina, eh? Se avete il merlo tanto affamato, perché non venite a pasturarlo nel vostro granaio? Iacomina ha lavorato in città! È donna di mondo, non come voi! Cancaro! Che me parete una vacca alla monta! Guardate di parlar pulito davanti alla vostra figliola! Pensate sempre solo allo zelo, donna senza onore! Mamma, ma cosa vuol dire essere senza onore? Teresa, tu va a pasturar le galline, che io devo dire qualcosa a tuo padre. Ma perché non me lo volete dire? Vai, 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 te lo dirò domani. Non potreste dir meno porcate finché c'è lei? Non sapete che è ancora pura? Sì, Teresa fai la pintona con noi e poi chissà dove che va a smenare il culo. Io vi dico che è ancora vergine, poveretta. Siete sicura che non abbia mai visto un osello? Gli osei, in casa nostra gli osei, purtroppo si vedono soltanto sulla polenta. Beh, basta con le ciacole, andate di là, tirate fuori i pani da festa e portatemeli qua. I panni da festa? Sì. Cosa ne volete fare? Ah, voglio andare a Padova a far di conto col padrone. Fate un fagotto, che mi scambierò i panni prima di entrare in città. Ah, tirate fuori dalla cassetta anche mezzo ducato. Mezzo ducato? Beh, devo dargli un acconto per l'affitto della terra. Si sta così bene con i piedi nell'acqua. Oh, strega che mi tocca andare a lavorare, tutta colpa dei buchi di Decimo. Andate a lavorare allora, andate, tappabuchi da niente. Avete ragione che non ho tanta confidenza con l'acqua, se no saprei io cosa fare. Vi saluto. Compare Menego! Salve, compare Michelon. Salve, compare! Ah, sempre Dio a lavorare, vero? Sto fazzoletto di terra. Oh, ma riposatevi un momento. E intanto bagnatevi la bocca con un goccio di rintravisan. Grazie, Bagnatevi. grazie, compare. È buono. Sapete, compare, se fossi in voi, io vorrei sapere la verità sulle chiacchiere che si fanno di vostra moglie. Chiacchiere. Chiacchiere, sì, che per mezzo ducato la si farebbe inciavare da foresti del passaggio, ma non sono chiacchiere. La mia Iacomina. Sì, chiacchiere, ma se fossi in voi... Pottaramenga, come faccio a sincerarmi? Fate così. Mettetevi questo gabbano alla spagnolesca, così sembrerete un soldato in libera uscita. Non capisco. Ma scempio, è facile. Poi passerete davanti a casa vostra bestemmiando e sbravassando. Senza la spada. Non si è mai visto un soldato senza la spada con soltanto la Va cabana. bene, ma noi troveremo la spada e anche la beretta con la piuma, però, per prima cosa, dovete tosarvi questa eana de pecora, via. Ma per cosa? Così vostra moglie non vi riconosce, no? Venite, andiamo in paese dal barbiere. Là troveremo la spada e anche il resto. Si troverà? Poi troverà. Sicuro? Sicuro. Che sarà anche un capel con tante Con piume. tante piume, bello, bello. Non posso? Come non potete? Non posso. E perché? Non posso perché non ho il mezzo ducato da darci a Iacomina. Ah, non avete il mezzo ducato da dare a vostra moglie. Ma che penso mia il mezzo ducato? Vedo mite darvelo.
Ecco il mezzo ducato. Però, c'è da macaco. Andare a pagare per una roba che faccio tutte le notti gratis e d'amore deis. Magari sto mezzo ducato ce lo bevemmo fra amici all'osteria. Cancaro, così non potrete mai saper se vostra moglie è onesta o se dai a passare a pigione. Bravo, bravo. Sì, e se scopro che la fa la puttana, allora le botte. Le darete tante stangate finché non caccerà l'anima fuori dal culo. No, gli darò tante stangate finché non la tirerà fuori i soldi che la guadagnà alla busona. Andiamo. Guarda che soldato! Sei uno spagnolo! Che brutta bestia, Madre Santissima! Scampa, andiamo! Potta di mi mare. Sono tanto brutto che mi faccio paura da solo. Ma cosa vi dicevo, mi? Neanche vostra madre vi riconoscerebbe. Con questa faccia dovevo fare il soldato. Quando che i nemici mi vedeva, voltava subito il culo. Adesso venite, andiamo. Sis, Ricordatevi di non parlare padovano, ma spagnolesco. sis. E se la mia moglie mi riconosce? No, ma vostra moglie non vi riconosce se fate come vi dito mi. No. Compare, andiamo a bere un gotto di vin per darsi coraggio. Bene, andiamo. Chi paga? Pago mi. Dai, dammi un tocco, dai! Vieni qua! Olè. Porca vacca! Olè. Dammelo! Olè. Dai qua! Bim, barrata, plan! Bel coglion che sono. Andarmi a far becco da solo. Ehi, andate! Io resto qua, vi aspetto. Vado. Andate! Asta la vista! Sì. Vista l'asta? No, non ci vado. Perché se la mia femmina si accorge che sono io, quella per la rabbia scappa di casa con tutti i soldi e io sono fregato. E invece ci vado, perché ho il sangue che mi bollisce dentro le vene come il mosto. Come il mosto nella tinossa nel mese d'agosto. Se mi ha fatto becco la strangolo, sta vigliacca. No, non ci vado, perché sarebbe come mancare di fiducia alla mia Iacomina. Invece io della mia Iacomina ho tanta fiducia. Ehi! Dite, bel soldatino, avete bisogno di qualcosa? Oh, signorita, podría avere un poquito de agua frescas? Sì, ve la porto subito. Olè! Eccoci, è il momento, è il momento. Pom pom pom. Pom pom. Oh, grazie signorita, tanto per gradir. Avete bisogno di qualche altro servizio? Voi siete la signorita Iacominas? Siete venuto altre volte? Sis? Strano, non mi ricordo mica. Questo è mesos ducatos. O i prezzi sono aumentati? Perché non entriamo in casa, che discorreremo con più comodo? San Giuseppe onesto falegnam, perdonami, che vado a farmi becco col mio zelo. Vegnos! E così, bel soldato, vi è venuta voglia di giocare al gioco della busa? Lo facciamo subito, eh? Ma però prima si paga e poi si gioca. Olè. Guarda come la butta via il grano. Non voglio mica restare fregata 2 volte io. Su, spogliatevi. Guarda. Che bestia. Va, la butta tutto il grano dappertutto, guarda, il grano, il frutto del mio sudore. La mega rovina tutto, che butta via i denari, al manco sapessi dove l'ha nascosto i suoi dei denari. No, sono stato proprio un coglion a dare ascolto al mio compare. Che coglion che sono stato. Povero me. Ma non capiterà mai più. Te lo dico io. No, adesso vado, prendo la mia Iacomina e me la porto a casa. Sì, la porto proprio a casa. E poi le domando, è vero, le domando dove ti ha messo il denaro. Ti ho guadagnato. Con le chiappe del culo, ma insomma, l'ho guadagnato. Se non me li dà, ti rompo le chiappe del culo. E
con questo siamo pari, pecora, è un becco! Cosa c'è, comare Iacomina, che siete tutta sottosopra? Quel disgraziato credeva che lo facessi becco. No, posso ben dire che non era vero. E io per punizione lo farò becco davanti agli occhi di tutti. Ecco, comare, che mi son pronto a farvi il servizio. Compare, andate fuori dai coglion. Ce l'ho io uno che mi metterà la pala al forno e so dove trovarlo. Ma chi sarebbe quello? Chi sarebbe? Tonin Stropabusi. Oh, puttana menga, e io? E dire che io gli ho dato mezzo ducato e poi... È tutta colpa vostra, vi venisse una saetta. Avete visto cosa è successo? E non sapete il resto. Iacomina è andata a casa di Tonin Stropabusi. Di Tonin? A far cosa? A farvi le corna con lui. La testa. Dovevate tagliargli a quella scrofa, la testa. No. Io ho già sbagliato una volta a darvi ascolto, adesso vado lì. Ci dico, cara Iacomina, vieni e me la riporto indietro. E non sapete che scappando si è portata dietro la vacca? La mia vacca nova! La mia Fiorina! La mia vacca nova, sangue di Giuda, questa la me la paga in fe la me la paga! Ha detto che l'è roba sua, pagata con la sua dote. Roba sua! La mia Fiorina! Il sangue del mio sangue! Ma mi la strangolo! Adesso vado lì! Ci chiedo la vacca! Se non me la dai indietro, io ci apro il petto, con le mani! Con le mani? Ci tiro fuori il cuore! E me lo mangio! Tornate a casa! Tornate a casa, Iacomina, per stavolta vi perdono per via della vacca. Cosa volevate sapere? Se ero una donna onesta, eh? Bella fiducia la vostra. Ma non è colpa mia. C'è sta quel coglion del Michelon che mi diceva fatelo, spagnolescole. E così dopo sarete contenti. Non date le colpe agli altri, cagon! Va bene. Sono stato il coglion. Ma adesso vi prego, venite a casa con la vacca. No, caro il mio Menego. Adesso che avete fatto la scoreggia, godetevi l'odore. Olle, eh? Iacomina, venite fuori prima che diventa un carrabbioso e che vi mangi una gamba. Non torno a casa vostra, neanche morta. Iacomina, cosa volete? Che faccio un macello? Voglio solo che andate in tanta malora da non sentirvi mai più menzionare. Vieni fuori. Va a Capodanno, vieni fuori che ti rompo la pancia con le mani. Che mi No, questa è troppo pesante. Vieni fuori. Avete qualcosa da dire? Che fate il bravaccio con le donne? Vieni avanti, Tonino, che ti dico da che pancia de puttanassa sei venuto fuori. Se non andate via, con questo pugnal pistoiese, ve faccio venir fuori la merda davanti, anziché da dietro. Tonin, lo sai come sono io quando che mi arrabbio? Sì, da becco diventate pecora! Va via! No! Va via che ti passo! Va via! Vigliacco! Apri sta porta! Che te strangolo i coglioni! Sta attento, sa! E questo se tutta colpa vostra! Mia, no. No. Tonin, ascolta, una proposta, dividiamo metà. Tu ti tieni la femmina e mi voglio la Fiorina, la vacca. Cancaro, poltron, slandron, furfante impiccato. Ma siete diventato matto. Menego, perché lasciare a lui la nostra comare, eh? Ma che si tenga pure quella scrofa di mia moglie. Io voglio la vacca. Avanti, datemi una mano a buttare giù la porta. Ah, no. No. Io non vi do una mano, non voglio mischiarmi alla lite, proprio no. Vado a chiamare gli sbirri del podestà piuttosto. Ecco, bravo. Andate a dir di venire di corsa immediatamente. Che quel vigliacco di Tonin Stropabusi mi ha rubato la vacca. Correte. Adesso ve la do indietro, ma prima voglio governarmela alla mia maniera. Tonin, non importa. Dammela così Adesso vi com'è. metto il basto, ma sei fastidiosa sta vacca. Tonin, no, è il basto, no, non è... Tonin, se ci fai male alla mia vacca ti strappo le orecchie e te le metto in tasca. No, io sono fracassato alla parte davanti. Fracassai la parte davanti, alla mia Fiorina, che la si spaventa che va in trio il latte, ballette tasse. E datemi il tempo di ficcare il chiodo al posto giusto. No, non... Così, in coscienza, non ve la posso dare. Non ti preoccupare del chiodo, Tonin. Ancora 2 botte e ho finito l'opera. 2 botte. Pottermenga, 2 botte alla mia Fiorina. Aspetta che trovo una roba per aprire sta porta, te lo faccio vedere io. Ma questo
questo va proprio bene. 2 botte alla mia Fiorina. Adesso ti faccio vedere. Voglio la vacca! Sei dura sta porta. Oh, che artista. Voglio la vacca! Avete sentito cosa ha detto? La vacca è sua e resta con lei! Tony, sta bravo, francamente maso, sa! Davvero! Sono morto! Sono morto! Confessione! Confessione! Cosa avete fatto? Lo avete accoppato come un cane. Oh, Tonin, Mi dispiace, ma se l'è proprio voluto lui la coltellata. Michelon è andato a chiamare gli sbirri. Se non scappate subito, andate a finire sulla forca. Venite con me, Jacomina, che un boccone de pan non vi mancherà mai. Insieme a voi mi basta un boccone di pan, anche senza companatico. Per companatico vi darò tutti i giorni un bel tocco di Oseo, ve lo prometto. Andiamo subito, che non domando altro. E la vacca? Portiamo anche la vacca. Non possiamo, finché non siamo al sicuro in terra di Milano. Bisogna correre, correre come se avessimo il fuoco al culo. Meglio perdere una bella vacca che un bel Oseo. Parole sante. Ancora voi, cancaro maledetto! Andate via, che mi portate disgrazia! La vostra moglie è scappata con Tonin. Allora è vero che portate disgrazia voi! E la vacca? E la vacca? Se la sono portata dietro loro. Da che parte sono andati? Li ho visti coi miei occhi che prendevano la strada per Carmona. Se li prendo, vi correrò drio finché non li trovo. E quando li trovo, li strangolo con le loro stesse mani. Li strangolo, capito? Oh, che culata che ho avuto, ciò. E allora? E allora dall'allegrezza la camicia mi sta erta 2 spane dal culo. E Tonina e Jacomina? Tonina e Jacomina per la paura degli sbirri sono scappate corsa e Menego che è andato dietro perché crede che gli abbia portato via la vacca. E voi restate il solito coglion che voleva quella vacca della Jacomina e gli tocca accontentarsi della vacca Fiorina. Sentite a me, Betta, se teniamo in casa nostra la Fiorina fin tanto che non torna compare Menego, le 30 bigonce del latte al giorno le farà per E noi. vi pare che questa sia una roba da buoni cristiani? Se Messer Domine Gesù ha mandato sulla terra i minchioni, segno che vuol che siano minchionati. Io faccio solo la volontà del cielo. Beh, comare, io vi saluto. Quando avete venduto i prosciutti, tornate a casa senza buttare i denari con le puttane di Padova. Ma se porto a casa fino all'ultimo soldo. E allora com'è che alla notte pensate soltanto a dormire? Ah, perché io il giorno lavoro, io, e la notte sono straco. No, voi non siete straco, voi avete il merlo di ricotta. Ma lasciatemi andare, scempia, che la strada è lunga. State attento che se non provvedete alle mie necessità naturali posso anche malarmi. Ma andate in buona, brontolona. Fortuna che sono una femmina d'onore, se no provvederei ben io. Teresa, porta tu a pascolare la vacca stamattina, che io c'ho da fare il pane. Lo sapete, madre, che io non mi allontano mai di casa? Bisognerà pur cominciare una volta o l'altra. Va bene, andrò per obbedienza. E fa attenzione all'onor. Ma che cos'è questo onore? Questa figliola non sembra nemmeno che l'ho fatta io. Come si perde l'onore? Dove sta? Donde vien fuori? L'onor vien fuori di là. Di qua? Proprio. E se ti capita qualcosa di brutto, tienici sopra una mano. E fa attenzione alla vacca. State tranquilla. Ma dove sarà questo onore? Fiorina! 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 Vieni qua! Fiorina, torna indietro! Ferma! Ferma! Ferma e sta buona! Porca che corsa! Buona? Mentre correvo ho tolto le mani di qua. Sicuro che l'onor mi sarà scappato fuori. Bella Moretta, vi siete fatta male. E allora cosa avete? L'ho perduto. Per piacere, aiutatemi a cercarlo. Perduto cosa? Ho perduto l'onor.
Avete perso l'onore? E quando è stato? Deve essere stato mentre scappavo via. Mentre scappavate? Ma mi volete coglionare? Vi intendete dell'onore di una tosetta? Beh, forse potrei darci un'occhiata. Guardate se c'è ancora, per piacere. Il piacere è tutto mio. Ma andiamo là, dietro a quella frasca. Staremo più comodi. Venite, è bello qua. Sul letto, seduta e senza busto, morosa mia che gusto, potrebbe ben palpar. Che carne, che bianchezza, che coeo, che grandezze, che cosce morbidezze. Ma cosa vogliono sti rubagalini? Che bei fianchi, che panza dove in fondo, che un bel ciuffetto biondo, che pare un parrucchino. Via, via! Via Eva qui a Andate via, se no vengo giù a dirvene 4! che vada qui a parte, che ne consueto. Ancora ti Guarda un resisti, po'. non lasci che te fotta, perché tutto te scotta, da farne venir su. Vi slarga quelle cosce, non la tenere più stretta, lascia che te lo metta, te ne farà piacere. Andate via, che qua non ci sono sposalissi da fare. Dateci un boccon di pane e una fiasca di vino e ce ne andiamo con Dio. Mi piace la chitarra. La chitarra no, ma il piffero mi piace. È tanto scemo. Figurarsi che non è mai stato con una Con le donna. canzonazze che andate cantando. Di voi musicanti non c'è mica proprio da fidarsi. Provare per credere. Levati il cappello. Provate a far qualche domanda e vedrete. Vai. Volete sapere una cosa? Signorina, sì. Il mio uomo mi fa mancare il mio bisogno naturale. Vi fa mancare il mangiare. Il mangiarle è abbondante. Vi fa mancare il bere. Il bere non manca mai sulla mia tavola. Forse non vi piace il moscatello. Sì, a me mi piace. Ti capisco da morire. Ma come? Sei già tornata tu? La Fiorina ha già pasturato abbastanza. E allora portala a bere? La si è già beverata. Beh, allora va in paese a comprare il sale che domani facciamo i formaggi nuovi. Madre, la strada è lunga e tornerò che è già notte. Va, non perdere tempo in chiacchiere. E mi raccomando però, attenta a conservare l'onor. Ho trovato un sistema per non perdere l'onore che mi piace ancor più del vostro. Voi venite con me che vi do una bella ricotta fresca e un fiasco di vin. E voi altri restate qua e magari cantate un bello strambotto. I fioi dei cani dei ladroni hanno portato via la vacca. Peccato però, perché quel suonatore di piffero era proprio simpatico. Tutta colpa di mio marito, che mi fa mancare il mio naturale. Adesso quando che torna da Padova, gliene dico 4, così impara a farsi sempre fregare. Quel coglion! Stavolta che abbiamo guadagnato qualcosa di più del solito tocco di formaggio rancido. Ero proprio stufo di mangiare sempre ricotta e formaggio e ricotta. Ti de noi altri sei quello che ha avuto il boccone migliore. Cammina, Fiorina, cammina, che abbiamo fretta di arrivare al mercato. Ciao, ti mi pare un vilanco calbove. Dai, tacca! Ovi lontana su chi può, din della din don. Ago tira tre vol sulla festa, oh Milanella, viva l'amor. Oh Milampara su ti può, din della din don. Ago ciapa un giorno della testa, oh Milampara, viva l'amor. Che te mi racconta l'altro giorno di guarda che ricomincio di nuovo a parlare del design. Parliamo dove si tratta così. Uovi freschi! Donne, guardatemi la roba! Ma non Sandro? No. Guarda che seole! Serve qualcosa, Paron Sandro? No, niente. Salve! Dice già! Salve, per un sandrone!
Quanto volete sta vacca? 20 ducati. 20 ducati? È un bel affare! Aia, 20 ducati? Non vedi che ci hanno le ossa di fuori? Le ossa di fuori, ma sei una campionessa! Se volete mi posso darvene 10. Quanto? 10. 10. 10. Potevamo vendere stamattina allora, per 15 ducati. Ma cazzo, qui guarda le ossa dal culo, sono di fuori. Ma quella è la testa! No, no, niente, non facciamo niente. Niente, mi dispiace. E guardi, che cosa facciamo? Strega. Sentite, per 15 ducati combiniamo. No. 12. Ho solo 10 ducati? Ah, 10 ducati, non ho altro. Allora mi darete in più la vostra gabbana e il vostro cappello. E la gabbana e il capello. Vabbè. Ciao bel capeo. E perché? Perché la vacca è molto bella. Io vi dono la gabbana, la camicia e i dinari. Ecco, 10 ducati. Avete fatto un bel affare, vero? Il più buon affare della vostra vita, l'avete fatto L'ho voi. fatta anch'io, si andate con Dio, con la provvidenza di Dio. Gente! Gente! I ladroni! I ladroni! Mi hanno... La seme! La seme! Non ho fatto niente! Io sergente! Messer sergente! Ah, eccellenza! Sua signoria! Dica. Sono stato assalito da questi briganti che mi hanno rubato i panni e i denari, mi hanno rubato. Imbroglion bavoso! Landron, faccia de merda! Sei falso come Giuda! Mi falso come Giuda! La vacca gliel'abbiamo venduta noi! Mi conosco per io! Tu sei Bartolo Pifferaro! Tu sei Luigin, detto male a gamba. Da qua, su. E tu? Tu sei Marco Piscialungo, non è vero? Per sentirla. No, bene. Messer Sandron, questi vestiti sono vostri. Io ve li restituisco perché non torniate a casa con il culo di fuori, eh. Grazie, sergente, eccellenza. Ma la borsa dei denari ve la do, ma vuota Ecco però. fregati i denari. I denari devo tenerli io, come corpo del reato. Bene, bene. E adesso andiamo a Padova a fare un discorsetto dal podestà. Sì. Andiamo, su. Ma guarda, maledetto figlio della vacca. Ma c'aveva i denari. Questa l'ho comprata io, vero? E me la porto anche via. Andiamo, bella. Guarda la mia vacca. Sei contenta di venire con me? Ah, bella! Io compari giacmi, tu. Vegno, sacrano, aspetta. Prendi i dinari perché non si sa mai. Ciò. Sandro, Ah. vorrei che voi trattaste la vostra donna almeno come trattate la vostra vacca nuova. Voi avete ragione, avete ragione. Ma sapete che le vacche nuove quando si governano di notte sono più buone e rendono di più? Anche le donne. Però voi dovreste lasciarla governare al boaro, la Fiorina, e starvene a letto di notte. Ciao Tassia. Con gusto di governare la vacca nuova, occia d'indio, che manco ve lo immaginate? E io resto qua a fare come il cacciatore. Cosa fa il cacciatore? Pensa sempre agli osei. E lei su, madonna la manubiata.
Sveglia. Oh, padrone. Tutto? Sì. Checo, che cosa fate alla notte che di giorno cascate sempre dal sonno? Il sogno a voi. E come mi sognate? Vi sogno tutta nuda. E che effetto vi faccio? Che alla mattina quando vado a pisciare fuori dalla porta mi piscio negli occhi. Vostra moglie Zanetta non vi contenta abbastanza? Mia moglie è giovane, ha sempre fame. Le tira di più la budella di sopra che quella di sotto. Tutto il rovescio di quello che capita a me con mio marito. Lui di mangiare me ne dà anche troppo. Cosa vorresti dire, comare? Come dice lo stornello, insieme si potrebbe fare un bel concertino. Datosi che voi avete il piffero e io il chitarrino. Sì, chitarrino. Ma se vostro marito lo viene a sapere mi caccia e io resto senza pane e senza denari quest'inverno. Se faremo le cose con giudizio, non lo saprà mai. Padrone. E se il concertino sarà di mio gusto, io vi regalerò un bel formaggio, un formaggio grande così. Fate conto che io e voi lo faremo un bel duetto, con accompagnamento di viola da gamba e viola d'amore. State a ascoltarmi. Mio marito alla notte va sempre a governare la sua vacca nova. Voi aspettate dietro il pagliaio. Comare, ho capito tutto. E quando lo vedo andare, me caccio dentro. Bravo, vi cacciate dentro il nido del merlo. Ecco. Avete sempre quel vostro vizio di fare aria per di dietro, eh? È per questo che mi chiamano Checco Scoreson. E vi capita spesso? Solo quando l'emozione mi slanguorisce le viscere. Ma non è un vizio, è un'allegria. Per questo mi invitano sempre alle feste e agli sposalizi. Io li faccio ridere, mi danno un goccetto di vino per ogni scorreggia che mollo. E la sera torno a casa ubriaco. Speriamo che vada bene. Arriva. Arriva. Ecco Sandro. Nascondetevi. Sì, anche voi. Zanetta, aspettatemi qui, mi raccomando. Io vado, faccio il servizio e torno. Siete proprio sicuro che dopo vi darà il formaggio? Ma come? Un formaggio grosso così? Me lo ha promesso lei. Allora, Checco, fatevi onore che lo snatural non vi manca. Non vi preoccupate, che alla pignata gli darò una bella girata di mestolo. Se la accontentate, chissà che non possiamo mangiare formaggio tutti i dì. Ma certo. Ecco, Sandrone è andato. Ma ho paura. Coraggio, so ben che avete una pertica che si potrebbe tirare le noci giù dall'albero. Allora vado. Andate e menate per il suo dritto. Sono un po' preoccupato, ma menerò per il suo dritto e anche per il suo rovescio. Sto bene, come sto? Sto bene, eh? Sì, e per rovescio no? No, per il rovescio no. Allora vado. Vado. Aprite che mi vai il cancro di merda! Vero? Ah! Cos'è sta novità di inciavare l'uscio sul davanti, eh? Quando siete fuori mi pare giusto inciavar la porta davanti e quella di dietro. Ah. Perché sennò potrebbe venire un ladron o qualche vagabondo. Ah. Brava, pulito, pulito. Voi siete una femmina proprio di giudizio che sa badare ai fatti suoi. Questo Brava. potete ben dirlo, Sandro. Va bene, sono contento. Ah, che strato che sono. Non me parlo, ce la posso. Così sia. Dove siete qua? Tassia, non avete sonno stanotte? Adesso mi addormento, mi volto. Salute, buon provi in faccia. Tassia, siete un poco disturbata di pancia stanotte, vero? Deve essere stato il salame che avevamo mangiato. Me lo sento ancora tutto dentro. Il salame? Salame. Cos'è sta roba, ciò? Oh! Signor Paron! Colosello dai fuori! Ma cosa fa Checco qua dentro? Forse era affamato
E sarà venuto dentro a mangiare qualcosa. È venuto a fare colazione con la Tomono! Puttana! Troia! Dio che la vacca del tuo mare! No! Diamoso! No! Che copo! Mite copo! Aiuto! Non ammassatemi! No! No! Che sono in peccato mortale! Dite le vostre preghiere! Confessione! Gesù! Sono morta! No. Mordi! Comare Tassia! Sei morta di pelagra! Con quel spadone nella panza la pelagra gliel'avete attaccata voi. Scappate, signor Sandron, scappate! Scappate Davvero? prima che arrivino le guardie! Sì, Via, sì, via, va bene, via! va bene. Le braccia! È proprio vero, che quando uno muore in peccato mortale, l'anima non esce dalla bocca, ma esce dal culo. Scampemo! Scampemo, devo. Scampemo. Maria Vergine, povera Parona! Checo! Checo! Dove siete, marito mio? Rispondete per amore de Domine Gesù! Hanno ammassato il mio Checo! Cammina più svelta, è vero, che se ci prendono gli sbirri, cammina, non farmi fare tutta questa fatica, bella, andiamo, Potete star tranquillo, ve la risparmieremo noi questa fatica. Cammina, cosa vuole questo, Fiorina? Maria Vergine, cammina, muoviti, Fiorina. Ve la prenderemo noi questa bella vacca. Dio mio, signore. Buongiorno, Sì, signore. sì, buongiorno. Non te lo credevi, Dove pensavi di annegare? No, aiuta, aiuta, aiuta! No, signore, non so niente, No, per piacere, avrei un rei per scappare, lasciami andare. No, vada, Zanetta! Zanetta! Ma che cosa fate qua, Zanetta? Checo, per l'amor di Dio, venite ad aiutarmi. Parona. Chiamate un prete, fate presto che sto per morire. Ma prima levatemi questa spada dalla pancia. Ma come ha fatto ad ammazzarvi, se alla spada le manca il ferro? Ma vi dico che sono morta. Ho tutta la schiena insanguinata. Signora padrone, col vostro permesso, ma questo non è sangue, questa è merda, per l'emozione vi si sono svuotate tutte le viscere. Questo è un segno della provvidenza. Sandrone è scappato e finché non torna voglio che voi restiate qui a badare alla stalla. Non vi preoccupate, ci penserò io, vi arerò il prato, vi zapperò la vigna e ho buone braccia per cacciar l'aratro a fondo. Siete contenta? Ah, vi presento Zanetta, la mia moglie. Era svenuta, poverina. E la nostra intesa? Ah, non dovete preoccuparvi neanche di questo, ci penso io. Zanetta è una brava figliola. E se voi ci prendete in casa tutte e due, io farò da marito a voi e a lei. Ma non diventerà come una vipera. Se lei Parona mi darà da mangiare, farò tutto quello che vuole. Come dice il proverbio, meglio i corni in testa che la fame in casa. Ma dite davvero, Zanetta, che non sarete gelosa? Gelosa io? Datemi da riempire le budella di sopra e sarò contenta che il mio Checco vi riempia il budello di sotto. Eh sì, che bello così! E della vacca cosa facciamo? Accendiamo un fuoco, la cuociamo e non ci muoviamo di qua fin tanto che non l'abbiamo mangiata tutta. No, facciamo così. Cerchiamo una massaria grande dove il paron la possa comprare. Io conosco uno che si chiama Paron Beolco. Gli piace comprare la roba rubata. Si va di qua. A tutti i padroni gli piace comprare la roba rubata in guerra. È così che guadagna i dinari. Su, bella, su. Andiamo. Andiamo, che ci tratterà bene.
Aiutami, Sandrona, vieni! Forza, più forte! Cosa volete qua? Bella accoglienza per dei pellegrini. Voi non siete dei pellegrini, siete dei ladri. E tagliereste le tette a vostra madre per rubargli il latte. Se non andate via subito di qua vi daremo pane e bastonate. Ma no, noi siamo venuti per domandare se Paron Beolco vuol comprare questa bella vacca, bottino di guerra. È una bella bestia, sana. Caporale, dategli un barile di vino e 3 galline. Aggiungeteci anche un porcello e 3 ducati e la vacca sarà vostra. Va bene. Affare combinato. Sì, Paron. Andate con Dio. Grazie a voi, Paron Beolco. Mandate a ciapparlo nel culo. Grazie. Poi è la vostra... Io quella vacca è tuo male, quella sarà di tuo pare. Regioni. Oh, bella. Ora Me la prendo indietro, ma almeno datemi un premio. Tacete, bestia, che di prima mattina siete già imbriaco. Non c'è premio che basta compensare la mia vergogna davanti a tutti di essere becco. andate, andate, che di regali ne ho fatti abbastanza, perché anche se sono il padrone, se prendo qualcosa a qualcuno pago. Avevamo fatto un patto, io e voi. Beh, è stata la vostra fortuna. Casa senza affitto, il vino della mia cantina, i resti della mia cucina. E adesso anche i resti del vostro letto. No, Margherita è vostra moglie. Io l'ho adoprata per un po', ora basta, via. Già, a mangiare sempre carne di vacca, la bocca si stracca. Ah, e il Paron fa del ben finché gli piace e finché gli conviene, capito? O mi date un premio, o non la prendo più in casa mia. Neanche io torno più a stare con voi, che mi avete succhiato più sangue che un materasso pieno di cimici. Basta, basta, sono affari vostri, affari di famiglia. Sapete come si dice? Tra moglie e marito non mettere il dito. Dito no, non sta ben, ma lo seo sì. Veri verisso, signor ipocrita, veri verisso e ciao. Cammina, Pelandrone. Ha proprio ragione il medico, non c'è niente di meglio del sugo delle prugne cotte, aria, aria, che ti scioglie le viscere e ti libera lo stomaco. Vive il copo! Siete il più gran figlio di vacca della terra! E fu la più gran puttana bugerona! E di chi è la colpa se sono diventata una puttana? De vous, della vostra ingordigia, che vi ha fatto ruffiando la vostra roba! Dove andè, puttana, tanto de furia? Restate qua che voglio fare 2 chiacchiere con voi. Vado via, lontano da tutti, lontano da voi! Anderesti a Padova, a Venezia, a continuare l'arte delle gambe aperte, eh? Non voglio più restar qui, che sono sulla bocca di tutti. Che prima erano gentili e molesini solo perché ero la femmina del Paron. Come voi, che finché c'erano i denari vi comodava di fare il vigliacco. Sapete cosa vi dico? Venirò a Padova con voi. Dato il mestiere avrete bisogno di qualcuno che vi difenda dai sbirri e dai prepotenti. I soldi che guadagnerò me li terrò io. Non voglio più lavorare per far ingrassare un magnasangue come voi. Vuole andare via da sola e lasciarmi qua con la mia vergogna. Avete finito di mangiare del mio pan. Se volete mangiare, imparate a lavorare, andate a guadagnarvelo. Guardi che vi farò pentire. Credete di farmi paura, ruffianazzo? Basta che faccia un fischio che non c'è uomo in tutta la masseria, che non mi verrà a difendermi. Stai attento, che vi farò pentire! Nale, fate presto, che sono 2 giorni che non mangio neanche una crosta di pane. Avete tanta furia, da arrivare davanti a Paron Beolco. Che peccato. Era una che sui 20 ducati all'anno li poteva ancora guadagnare. Fa proprio dispiacere vederla in ora della merce quasi nuova. Ruffiana anche coi morti. Attenta Fiorina, non scommissia offenda. Offendo voi, tutti ruffiani come voi. Attenta che ve do una sleppa! Offendete finché ve pare. Però ne avete di forza per una che è senza mangiare da 3 giorni. Aspettatemi, dove andate? Io non volevo. State buona, io li rispetto i morti. Ecco, il Beolco sta in questa bella masseria, vi piace?
Quasi tutti i servitori al suo servizio. Si va su per le scale e dopo che sei stato porta, me bagni tu il culo. Vi sarete proprio come una regina. E Lasciami vi stare. ricorderete di me, spero. Fiorina, la mia Fiorina. Che piacere rivederti. Conoscete questa vacca? L'ho tirata su io fin da quando era vitella. E le voglio bene, anche se è la colpa di tutte le mie disgrazie. Cosa può avervi fatto una vacca? Il mio rusante l'ha venduta per comperarsi il corredo per andare alla guerra e trovarvela morta. Ma siete proprio sicura che è morto? Se non era morto il mio rusante era già tornato coi soldi, perché il mio uomo era forte e valente. Dopo che il signor Parone è occupatissimo. Cosa aspettate? Andate avanti. Cammina. Solo io vi porto roba fresca come questa, Parombe Olco. Una così farebbe saltare sui morti dalla tomba con la cassa attaccata del rio per la voglia pettinare il parrucchino. La prendo se ne fate un prezzo buono. Un prezzo buono, eh? Faccio sempre prezzi buoni. 20 ducati, vi stanno bene? Va bene, Massaro, pagatelo e mandatelo con Dio. Sì, con Dio. Via qua. Grazie, servitor vostro. Servitor vostro. E non dimenticate, Paron, che quando sarete stufo ve la prendo indietro e con l'aggiunta di pochi ducati ve la cambio con una de nova, eh? Olme, scusa, riverisco, con permesso. Questa ho intenzione di tenermela perché la me piace. Per prima cosa, Fiorina, ti farò fare un corredo da gran signora, manda a chiamare la più brava sarta di Padova. Andè. Prima di parlare di gonnelle vorrei mangiare. Non mangio da 2 giorni e mi sento lo stomaco attaccato di dritto. Benedetta, accompagnata in dispensa e che la mangia quel che la vuole. Andè. Andè a chiamare la più brava sarta di Padova. Che nessuno che ne conosce qualcuna? Paron, la più brava sarta di Padova è un sarto. Ah no? Non voglio galli nel mio pollaio. Quello con la scusa di prendere le misure che tasta il dedrio. Non state ad aver paura che quello non è un gallo, ma un cappone. Per questo i più gran signori di Padova gli mandano su le sue mogli e le sue puttane. Ah sì? E allora fatelo venire. E preparate uno stanzino da toletta, così assistiamo alla prova tutti e se divertimo alle spalle del bue cabron. Devo proprio montare in sella questa brutta bestiaccia. Ci sono 12 miglia da qui alla masseria. Se non volete farvela a piedi. 12 miglia in sella, ma mi verrà il mal de retan. Gran brutto male per uno come voi. Andiamo che si fa tardi. Aspettate un momento, ho dimenticato di salutare la mia vecchia madre. Faccio un salto in casa e torno subito. Fate presto. So far lavori di camicie e di gonnelle, di trapunte d'oro e di seta, ricami di trine di burano, una meraviglia. So inventare sulle donne le vesti, le scuffie, le frange e i colpetti. Conosco alla perfezione i colori, eh sì. So quali sono adatti alle femmine di pelo biondo e quali sono adatti alle femmine di pelo scuro. Come devono cascare le sottane a cerchio, a bande o lisce. Come devono essere fatti i busti, ovvero sia i cassetti. Cosa? Per far sembrare più sode e più grandi le sue tette. Molte dame di Padova e del territorio sono così malamente vestite che se le si potesse vedere con i miei occhi si andrebbero subito a nascondere per la vergogna. E questo perché si fanno fare le vesti dalle fantesche, che son più use a leccar le scodelle che a far le vesti alle signore. Ma piantatela, piuttosto che ne dite della Fiorina. Me par e che la tenga ancora molto della vilana e che la spusa più de stala che de mughetto. Ma sentite sto bue castrò, avrei voglia di dargli una sberla da girargli la testa. Io farò di voi una gran dama che Parombe Olco si terrà tanto cara come
Una reliquia di Terra Santa. Vogliamo cominciare? Andate dentro e mettetevi nuda. Ma cosa? Signor Paron, col vostro compermesso. State attento a non tastarmela troppo, perché la mia Fiorina, se è una polastra, non è un merlo. Che è una polastra? Sì. E non è un merlo? No! Toccare le donne nude mi fa un'impressione. Se come toccare una lumaca. Con il vostro compermesso sono uso riposarmi un poco dopo ogni prova. Accomodatevi. Grazie. Non vedo l'ora di provare il secondo vestito e magari anche il terzo. E il quarto e il quinto. Sempre al vostro servizio. Con quel che costano. Finché sarò buon di alzare il braccio e come qua. E con quel che costano? Sapete quel che dice un proverbio francese? No, che non lo so. Cosa dice? Che si fa meno fatica a tenere la bocca aperta che il braccio alzato. Quei francesi. Passa, tira la bala. Su. Dai. Guarda, moglie dal soldato. Fare una marionetta. Non se ne acabano le Le bale. Moglie dal soldato, tira la bala. Ma cazzo. Dai, gioca. Su. Passa. Passa. Qua, su. Ecco, ci sono. Preso. Ecco le bale. Vi saluto, compare Michelò. Sono Rosante, il vostro compare. Rosante? Sì, Rosante? Rosante, ma come potevo conoscervi quella brutta cera che avete? Cancro alla guerra e al campo. Ho fatto un bel guadagno a partire per fare il soldato. Pota de vostra mare, ma come puzzate? Fatto sia che in battaglia mi sono cagato addosso più di una volta. Ah, e in testa avete più pidocci che capelli. Ah, i pidocci e il meno. Al campo c'era di peggio. Gente storpia nelle braccia e nelle gambe. Quasi tutti hanno la scabbia, o la rogna, o le croste tutte addosso. Sacra non cassette. Vita dura il campo, ma chissà quanti denari avete guadagnato. Ma che? Guadagnato niente. Con la guerra i ricchi diventano più ricchi e i poveretti più poveretti. Cosa vi dicevo, L'uomo deve contentarsi se vuol vivere tranquillo. Non si cambia stato con la guerra. Appunto, i ricchi diventano più ricchi e i poveretti più poveretti. E le vostre belle armi nuove? Le ho vendute per poter mangiare. Quando che rubavo una cavalla o una pecora, c'era sempre 2 soldati furfanti che la rubavano a me. Compare, vi siete mai trovato in qualche scaramuccia? Dovesse comandare una festa? Una festa? Si vede solo gente che le viene avanti con i ferri in mano e urla: Coppa! Coppa, dai! Coppa, coppa! E bombarde, pum pam, schioppi e frecce, cavalli! E i vostri compari che vi casca davanti come galline accopati. E non si sa dove scappare perché i nemici sono dappertutto! Dappertutto! Ma volete dire che siete scappato davanti ai nemici di Venezia? Sì, ma non tanto per scappare, quanto per mettermi in salvo. E adesso lasciamo la parte delle disgrazie e parlatemi della mia donna. Dov'è la mia Fiorina? Ah, Fiorina. Ho inteso dire che è andata a star con Paron Beolco. Ah, come dama di camera? Sì, come dama da camera, da letto. Cosa intendete dire? È che l'ha tolta per inciavarle Lucio. Paron Beolco è quel vecchio della masseria? Sì, è proprio lui. È tanto pieno di ducati che non sa dove cacciarseli. So ben io dove glieli caccerò se non mi dai indietro la mia femmina. Ma non volete andare a questionare con Paron Beolco? Vengo dal campo, e sul soldato! Vengo con voi, compare. Voglio proprio vedere come andrà a finire. Ha lasciato pane e formaggio.
Allora, compare, non venite con me. Beolco ha una masnada di uomini al suo servizio. Sarete sotto la mia protezione? Sapete come si dice? Tira più 10 asini che un cavallo. Sempre dato che voi siate un cavallo. Assorrusatevi! Son voglia di ammassarli tutti con quest'arma terribile! Ma sono tutti sbravassoni. E io sono più sbravassone di loro! Sono tornato dal campo io! E sono soldato! Io resto qua. Siete un pisillumine! E se le cose si mettono male, gridate. Così almeno farò in tempo a scappare. Chi sono? Sangue di me, Rosante! Guarda da Dio! Guarda da Dio! Mi parete uno spaventapasseri. Cosa fate qua? Sono venuto a Torve per portarvi via con me. Paron Beolco non lo permetterà mai. Vengo dal campo, mi ha un soldato, quel vecchio bavoso, sarebbe buon di buttarlo per terra con uno spudaccio. Però son mi che non voglio più venire con voi. Dite sul serio? Mi qua sono la padrona e Beolco fa tutto quel che dico mi. E mi? Che sono tornato dal campo apposta per vedervi? Ma avete vista e adesso andate via che non voglio perdere la gran fortuna che mi è capitata. Ma io vi voglio bene? Sapete chi mi vuol bene? Chi me lo mostra? Come se non ve l'avessi mai mostrato. Se bastasse un pasto all'anno tornerei di corsa a stare con voi. Ma purtroppo bisogna mangiare tutti di. Sì, ma bisogna poi fare differenza tra uomo e uomo, tra Beolco e me. Certo che la faccio, ma c'è anche una bella differenza fra star bene e star male. E adesso me ne vado. No, non state a scappare via. Rosante, se sapessi che me poteste mantenere, tornerei con voi. Ma come penso che siete un povero disgraziato, allora non ve posso neanche a vedere. Non voglio male a voi. Voglio male soltanto alla vostra sciagura. Tornate coi denari e verrò di nuovo a stare con voi. Volete che vada a rubare per poi farmi impiccare? Volete che campa d'aria e che mora all'ospedale? Ma sono stato disgraziato, non sono stato. No, siete stato un poltron. Quando siete partito avete promesso di guadagnare o di morire. E invece siete tornato più poveretto di prima. Ma allora la roba, i padroni, che la peste sei porca. Che... Sapete chi ha comprato la nostra vacca Fiorina? Paron Beolco, che l'ha avuta per una botte di vino. Ah, lo dice anche il proverbio che i dinari va coi dinari e le vacche con le vacche. Attento, arriva Paron Beolco. Buona fortuna, Rosante. Buona fortuna con tutto il cuore. Da quella parte. Ehi, fu! Adesso questa, anche la caccia in te culo col vecchio là. Buona avventura a voi, messer Domine Eccellenza. Rosante, cosa fate qui? Avete intenzione di questionare? No, io non intendo questionare con voi, ma Fiorina, a sé la mia donna. E cosa volete dire con questo? Quello che è stato è stato. Voglio solo che me la date in trio, insieme a un poco di moneta, per il tempo che l'avete adoperata. No, intendo che Fiorina torni a stare con voi, che dareste da mangiare più bastonate che pan. Ah, vengo da campo, sono soldato, ho occupato più uomini che pinocci. Fiorina non ve la voglio dare, che darvela sarebbe come dare la rose moscata ai porci. Perché dovrei darvela? Mi la pagate e mi me la tegno. È roba mia e troverò ben io il modo di farvela cagare fuori. Il sangue della pota, state attento che non mi venga le fumane. Ricordatevi che io sono soldato e quando vi incontrerò senza i vostri uomini vi lascerò per terra morto
con una gran spapperata di vacca. Buttate fuori sto poltron, che mica ho perso tutta la mia pazienza. Ale, fuori! Fiorina! Fate fuori! Preparite che arriva il baron! Buoni! Siamo buoni, che per questa volta vado via con i miei piedi. Ci avete una bella fortuna, che se volevo vi lasciamo stecchiti per terra. Cristiani! La foraglie! Ogni giorno! Uscite in Siamo fratelli in Cristo! Piano! Della droga! Compassione! Compassione! Dai, vede qua! Compassione! Confessione! Confessione! Sono in peccato mortale! Confessione! Sono in peccato mortale! Vita boia! Leanda. Mi pare che sia morto. Morto, stecchito, non si muove più. Demo, che mi fa paura. Sì, Demo. Rosante, siete morto? Compare, rispondete se siete vivo. Compare, non c'è più nessuno? No, sono andati via tutti. Cancaro! Potevate al manco aiutarmi, no? Ah, io non volevo andarmi a ficcare nei guai. Piuttosto, se foste stato sbravazon come dite, con quell'arma terribile avreste dovuto farli scappare. Il manico era corto. Ah, non sono un uomo forte e valente. Chi avrebbe resistito a tante bastonate? Pota, compare, menavano così del brutto che sarebbe morto un asino. Vengo dal campo, mi. Son soldato, alle botte sono avvezzo, sono usatemi. E adesso cosa intendete fare? Cosa volete che faccia uno come me? Partirò di nuovo per la guerra in cerca della buona fortuna. Ascoltatemi, compare. Restate a fare il villano. Il mondo oggi va a rovescio perché la gente, invece di pensare al suo snatural, pensa allo snatural degli altri e vuole cambiare il suo stato. No! Il mondo va a rovescio perché comandano i padroni, sti fioi di vacca. Ma così è sempre stato e sempre sarà. Lo dice anche il prete in chiesa. Così sia, ma io per me ho già deciso. Andrò soldato e guadagnerò tanti denari che Fiorina tornerà a stare con me. E se Baron Beolco non sarà ancora morto, con questa arma terribile gli darò quello che si merita. A Baron Beolco. State con Domine Dio, compare Michelou. Buona fortuna, compare Rusante. Sei un vilampo mai averla. Buona fortuna a voi! Buona fortuna! O tornerò coi dinari o tornerò morto! Se il capitano non vuol che rubemo, va che sommare dispetto che femo. Se il capitano non vuol che rubemo, per far che dispetto rubemo di più. Cantemo, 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 piangere, fritte.